Forse non sai quel che darei, perché tu sia felice, piangi lacrime di aria, lacrime invisibili che solamente gli angeli sanno portare via. Questo nodo lo sciolga il sole, come sta a fare con la neve, ci sarà dentro te e al di là dell'orizzonte una piccola poesia. Ci sarà e forse esiste già al di là dell'orizzonte una poesia anche per te. Grazie! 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 Grazie!